Il generoso sole mediterraneo dona calore di vita anche all'austa Via dei Sepolcri, che mostra tuttora nel pavimento i profondi solchi logorati dal passaggio dei mari ed detta nel vivo della roccia calcarea delle latomie, cave grandiosità senza l'uguale, ricche di favolose scenografie che dettero o paurose, ed anche ad una vegetazione di uno sfarzo veramente tropicale che dice tutta l'esuberanza di questa terra di miti e di leggende. A specchio del fulgente mare di Siracusa, la emula potente di Atene, di Cartagine e di Roma, miti pagani e leggende della fantasia e del sentimento isolano. A tre sante, tre vergini gloriose e bellissime, l'isola dedica un culto particolarmente appassionato. Santa Lucia a Siracusa, Sant'Agata a Catania, a Palermo Santa Rosalia. Questa è la chiesa dedicata a Lucia, che insidiata dal brutale tiranno, sacrificò gli incantevoli occhi e poi la vita alla sua purezza, già dedicata a Dio, ed è invocata come la miracolosa guaritrice della vista. Il corpo della santa, già sepolto nella catacomba sottostante alla basilica, venne sottratto dagli infedeli e trasportato a Costantinopoli. I crociati veneziani in seguito lo riportarono a Venezia, dove tuttora si trova. Bizzarri ex voto testimoniano gli infermi guariti. A maggio, quasi per una festa celebrativa della luce, una grande processione accompagna e acclama la bella statua della Santa, che tra suoni di bande e spari di mortaretti esce dalla cattedrale e attraversa la piazza gremita di fedeli. Nel collo della Santa appare confitto il pugnale e dopo che ella ebbe resistito alle torture, ordinò che le fosse dato il colpo. Da dietro le grate del monastero di Santa Lucia, le monache di clausura gettano fiori sul simulacro, che giunge alla chiesa di San Sebastiano, dove entra a ritroso. Catania è il palpitante centro del culto di Sant'Agata, alla quale ad ogni febbraio vengono dedicate feste popolari. Una leggenda analoga che assomiglia a questa Santa Vergine di Siracusa viene narrata in una serie di squisiti pannellidi nel coro del Duomo. Anche le sue spoglie vennero rubate e portate oltremare e anch'esse poi recuperate. Anche Sant'Agata, per non cedere alle voglie di un tiranno miscredente, subì con incrollabile animo un lungo e atroce martirio, che un artigiano dal vivido estro rappresenta nei suoi più crudeli momenti. La stessa fervente preghiera accomuna dinanzi alle immagini della Santa gli umili viventi e i potenti re defunti in marmoree sembianze. L'Etna gigante è sempre in agguato col suo ermellino di nevi eterne che ricopre le interne convulsioni, ma anche Sant'Agata dal cielo fa buona guardia, e là dove il gesto benedicente di un sacerdote arrestò il torrente devastatore della lava, sorse al ricordo una cappellina. Monte Pellegrino, ciclopico pastore vegliante sull'ermo. La sua inconfondibile sagoma saluta chi giunge e chi parte dalla terra e dal mare, come il testimonio in eterno di tanta bellezza, di tanta storia, di tanta gloria. All'alba, nella fresca alba di maggio,
Su per gli andirivieni della vecchia strada che si arrampica sulla groppa del monte, una moltitudine di popolo munita di fiaccole sale lentamente verso la cima dove sorge il santuario. Vanno a rendere visita e grazie alla loro amatissima santa, alla potente patrona della città, Santa Rosalia. Meno aspra la sorte di Santa Rosalia di quella della sua gloriosa sorella. Non martirio delle carni, ma rinunzia e dedizione al Signore ne fecero un perfetto esemplare di vita cristiana. Figlia di un ricco patrizio orgoglioso del suo sangue imperiale, la giovinetta sentì il richiamo possente di Dio e abbandonò agi, onori, piaceri. Guidata di notte da un angelo, si ritirò in una grotta e poi sul Monte Pellegrino. Qui vi visse in penitenza vittoriosa contro ogni tentazione del demonio e morì nella grazia, accompagnata da un coro di angeli alla presenza del Signore. A mano che si sale, si viene aprendo sotto gli occhi estasiati il miracolo della Conca d'Oro. Adagiata nel vasto arco tra le due guardie del Pellegrino e del Gallo, riposa la bella, perenne sogno di amanti e di poeti, e risponde col sorriso fragrante dei suoi giardini e dei suoi frutteti all'azzurro sorriso del mare, all'azzurro sorriso del cielo. L'aroma dei pinastri che vestono le aspre rupi, l'odore selvaggio del mare, lo splendore del sole, inebriano i cuori di festosa esultanza. La gente sosta sul pianoro attiguo al santuario per passare intiera la giornata lassù. È come un vasto accampamento, pieno di movimento, di brio, di clamore. Giunti al santuario, uomini e donne si indugiano a contemplare con occhi innamorati e non mai sazi la bella Santuzza nelle sue splendide vesti rifulgenti di preziosi monili. Anche un grande poeta non cattolico non resistette al fascino di questa immagine. Io non mi stancavo mai di contemplarla, lasciò scritto Wolfgango Goethe. Tappa, la più lenta, la più erta, senza più sentiero, errante tra masso e masso, mentre le ultime luci e le prime ombre in contrasto creano mondi irreali. Qui sulla cima è la statua della Santa, nel contrasto dei venti, a vedetta alta sul mare. A lei si volge il navigante prendendo il mare e a lei sospira l'emigrante quando il piroscafo si allontana dall'isola intata. Monte Pellegrino, beati gli occhi che ti ridranno.